Se ami qualcuno, devi dirgli. Anche se hai paura che non sia la cosa giusta, anche se hai paura che... che creerà problemi, anche se hai paura... potrà rovinare completamente la tua vita. Diglielo, e diglielo con forza. No, ha mentito. Dobbiamo capire se riusciamo a essere amici, se possiamo stare insieme. Perciò ora devi dirmi cosa provi. Non posso. Se quando ce ne andiamo staranno meglio, o peggio perché ci hanno incontrati, dipende da noi. Ho promesso che non sarei scappato. Ho promesso che ti avrei amato. Anche quando mi odi? Anche quando ti odio, sì. Allora, questo che cosa significa? Sono innamorato di te. E poi te ne sei andato. E adesso ti rifai lì. Certo che mi rifaccio. Perché non dovrei? Mi manca così tanto che non so se ce la farò. Mi manca. Mi sapevo che tu non ti fidi di me. Perché dovrei fidarmi di te? Sei andata via senza di me. Qualunque cosa sia possiamo affrontarla, ne accetterò le conseguenze. Che tu agisci senza pensarci, ti butti con te in porta di quanto sia profonda l'acqua o su chi atterrerà. Lo so, ho sbagliato. Non ti fidi di me? Sì, mi fidi. Allora! Sono un idiota. Non voglio che tu sia sola. Io ti amo. E non so per me che incredibile. So perché fai desiderio. E' questo che amo di te. Credo che la vista sia molto più bella da qui. E' una persona sull'orlo del cambiamento. E' a paura. E' preoccupata. E ho fatto questa cosa stupida, imbarazzante, immigliante, sciocca. E ti volevo dire che ho capito tutto e sono pari. E tu eri sparito. Resta qui. Falling in the wrong direction.